nel quale nessuno era stato, poiché era il giorno della parasceve dei Giudei, e dato che il sepolcro era vicino, posero Gesù. Parola del Signore. Lode a te, o Cristo. Potete sedervi. Abbiamo ascoltato la passione di nostro Signore. In questi giorni abbiamo voluto ascoltarla anche domenica scorsa e certamente a seconda magari anche dell'esperienza che stiamo vivendo, qualche personaggio o qualche momento di questa passione ci avranno colpito di più. La parte finale io me la ricordo da bambino perché prima della riforma liturgica col Concilio Ecumenico Vaticano II erano le letture abbastanza fisse, sempre quelle. E quando c'era il primo venerdì del mese, la lettura del Vangelo era la parte finale in cui Gesù dice a Maria: donna, ecco tuo figlio, e al discepolo: ecco tua madre. Ma poi crescendo, avendo la possibilità di accogliere altra parola del Signore anche in modo molto diverso, altri aspetti si possono cogliere. E certamente oggi non l'abbiamo letto, ma è nel Vangelo di Luca, cioè di Marco e di Matteo, e anche il Papa ne ha parlato domenica scorsa, in cui mette in rilievo, certo, tutto il cammino che abbiamo vissuto è sempre stato messo in rilievo la sofferenza fisica del Signore. E noi siamo stati impressionati quando ci raccontano nell'Orto degli Olivi che suda sangue, e poi abbiamo sentito anche quest'oggi percosse, abbiamo sentito anche oggi come questo portare la croce, ricordiamo la Via Crucis che ci mette davanti Gesù che cade una volta sotto il peso della croce, cade una seconda volta, cade una terza volta e poi lo inchiodano alla croce. E quindi anche nel cammino della Chiesa, della fede, veniva più in rilievo i dolori fisici. Ma una cosa che colpisce è che ci sono anche i dolori spirituali. Il Papa ne accennava domenica, diceva le sofferenze dell'anima, il tradimento di Giuda, ad esempio, il rinnegamento di Pietro, il fatto di vedere che tante persone sparivano, quella folla che lo aveva osannato il giorno delle Palme, adesso invece è tutto il contrario, crocifiggio. Provate quindi a immaginare queste pene che non si vedono, ma ci sono. E poi arriva a un certo punto ancora di più, e Gesù usa anche il linguaggio che le era più comune, l'aramaico. E in aramaico dice Eli lama sabachthani, che significa Dio mio, perché mi hai abbandonato? Ecco, questo aspetto non è stato molto messo in evidenza, adesso ritorna con forza, anche San Giovanni Paolo II ne ha parlato, ma è legato a una penetrazione nel mistero della croce, molto importante anche per noi oggi, proprio perché Gesù diceva io e il Padre sola. In questa espressione sembra che lui
non avverta più la presenza del Padre. Quell'espressione Dio mio, perché mi hai abbandonato fa riferimento certamente al Salmo, ma dice più in evidenza che il Signore ci ha dato tutto. Lì sulla croce potremmo dire che diventa il Dio che anche la sua unione col Padre ci dona. E in questo modo diventa il Dio anche di chi non ha Dio. Potremmo dire benissimo che Gesù in croce abbandonato è il Dio dei non credenti, ma è proprio perché Lui ha scelto di dare la vita per noi e l'ha data tutta. Il Papa faceva riferimento a chi si trova magari a morire abbandonato, come è successo una settimana fa nel colonnato di San Pietro, il tedesco senza tetto che è morto. Allora proviamo a immaginare quello che ha provato il Signore per noi, ma proprio perché Lui ha scelto questo, il Papa anche l'ha sottolineato, dice questo mi porta ad andare a cercarlo in tutti gli abbandonati, in tutti quelli che soffrono, in tutti quelli che sono in croce, proprio perché possono avvertire una carezza di Dio. E lì Lui ha detto anch'io ho bisogno di sentire la carezza del Signore. Ma la cosa bella di questa realtà è che anche noi, guardando alla croce, quando siamo in queste situazioni di sofferenza, di buio, possiamo dire al Signore, Signore, sono contento di condividere con te questa mia realtà. E poi, nella volontà del Signore, continuare ad amare, perché il Signore, abbiamo ascoltato, anche sulla croce continua ad amare. E proprio questo gesto di donarci sua madre, proprio di donarci, cioè quello che poteva essere più prezioso ancora per Lui. Ecco allora il nostro amore al Signore diventa concreto nella misura che ci prendiamo cura di chi è nella sofferenza e che sappiamo riconoscere questa presenza del Signore. Certo in una sofferenza fisica magari è più evidente, ma ci sono anche quelle sofferenze morali nascoste. E allora il Signore quest'oggi, mentre facciamo memoria della sua morte in croce, ci allarga l'orizzonte del nostro amore, in cui possiamo certamente manifestare la nostra adorazione, ma nello stesso tempo Lui ci manda a portare questa speranza a tanti nostri fratelli. E allora il Papa ci ricordava, anche mercoledì scorso, la morte non è l'ultima parola del cristiano, ma la morte ci apre alla vita, perché il Signore ha vinto la morte. E quindi anche se ci dovesse capitare di essere inchiodati in croce, sapere che quella croce portata con Lui è più leggera. E si condivide coi fratelli, si manifesta poi anche nella gioia di costruire il regno di Dio, perché il Signore ha detto proprio quando sarò innalzato da terra attirerò tutti a me. E sì che aveva fatto miracoli, aveva fatto tante cose belle, eppure mette il vertice della sua manifestazione di amore per noi proprio quando è lì sulla croce, che dà la sua vita per noi.
Ci alziamo in piedi. Ora la Chiesa si fa preghiera per tutta l'umanità. La prima parte, preghiamo fratelli. Voce, avvicina il microfono. Per la Santa Chiesa di Dio, il Signore le conceda unità e pace, la protegga su tutta la terra e doni a noi, in una vita serena e sicura, di rendere gloria a Dio, Padre Onnipotente. Dio Onnipotente ed Eterno, che hai rivelato in Cristo la tua gloria a tutte le genti, custodisci l'opera della tua misericordia, perché la tua Chiesa, diffusa su tutta la terra, perseveri con fede salda nella confessione del tuo nome, per Cristo nostro Signore. Amen. Per il Papa. Per il Papa, per il nostro Santo Papa, il Papa Francesco, il nostro Dio no, il Signore Dio nostro, che lo ha scelto nell'ordine episcopale, gli conceda vita e salute e lo conservi alla sua Santa Chiesa come guida e pastore del popolo santo di Dio. Dio Onnipotente ed Eterno, sapienza che regge l'universo, ascolta la tua famiglia in preghiera e custodisci con la tua bontà il Papa che tu hai scelto per noi, perché il popolo cristiano, da te affidato alla sua guida pastorale, progredisca sempre nella fede, per Cristo nostro Signore. Amen. Preghiamo per il nostro Vescovo Andrea Bruno, per tutti i Vescovi, i presbiteri e i diaconi e per tutto il popolo dei fedeli. Dio Onnipotente, con il tuo Spirito guidi e santifichi tutto il corpo della Chiesa, accogli le preghiere che ti rivolgiamo, perché secondo il dono della tua grazia, tutti i membri della comunità, nel loro ordine e grado, ti possano fedelmente servire. Per Cristo nostro Signore. Preghiamo per i catecumeni. Il Signore Dio nostro apre il loro cuore all'ascolto e dischiuda la porta della misericordia, perché, mediante il lavacro di rigenerazione, ricevano il perdono di tutti i peccati e siano incorporati in Cristo Gesù, Signore nostro. Dio Onnipotente ed Eterno, che rendi la tua Chiesa sempre feconda di nuovi figli, aumenta nei catecumeni l'intelligenza della fede, perché nati a vita nuova nel fonte battesimale, siano accolti tra i tuoi figli di adozione. Per Cristo nostro Signore. Per tutte le Signore Duni e custodia Chiesa, quanto ricopere.
Dio onnipotente e li custodisci nell'unità. Volgi lo sguardo al gregge del tuo Figlio, perché coloro che sono stati consacrati da un solo sia nel Signore nostro Signore. Amen. Gli ebrei, il Signore Dio nostro, che a loro per primi ha rivolto la sua parola, li aiuti a progredire sempre nell'amore del suo nome e nella fedeltà alla sua alleanza. Dio onnipotente ed eterno, che hai affidato le tue promesse ad Abramo e alla sua discendenza, esaudisci con bontà le preghiere della tua Chiesa, perché il popolo primogenito della tua alleanza possa giungere alla pienezza della redenzione. Per Cristo nostro Signore. Amen. Preghiamo per coloro che non credono in Cristo, illuminati dallo Spirito Santo, possano anch'essi entrare nella via della salvezza. Dio onnipotente ed eterno, dona a coloro che non credono in Cristo di trovare la verità camminando alla tua presenza con cuore sincero e concedi a noi di essere nel mondo testimoni più autentici della tua carità e nella piena conoscenza del mistero della tua vita. Per Cristo nostro Signore. Amen. Preghiamo per coloro che non credono in Dio, praticando la giustizia con cuore sincero, giungano alla conoscenza del Dio vero. Dio onnipotente ed eterno, tu hai messo nel cuore degli uomini una così profonda nostalgia di te, che solo quando ti trovano hanno pace. Fa che tra le difficoltà della vita tutti riconoscono i segni della tua bontà e stimolati dalla nostra testimonianza, gioia di credere in te, unico vero Dio e Padre di tutti gli uomini. Per Cristo nostro Signore. Amen. Preghiamo per coloro che sono chiamati a governare civile. Signore Dio nostro, illumini la loro mente e il loro cuore a cercare il bene comune nella vera libertà e nella vera pace. Dio onnipotente ed eterno, nelle tue mani sono le speranze degli uomini e i diritti di ogni popolo. Assisti con la tua sapienza coloro che ci governano, perché con il tuo aiuto promuovono su tutta la terra una pace duratura, la prosperità dei popoli e la libertà religiosa. Per Cristo nostro Signore. Amen. Preghiamo, fratelli e sorelle, Dio Padre Onnipotente, perché purifichi il mondo dagli errori, allontani le malattie, vinca la fame, renda la libertà ai prigionieri, spezzi le catene, concedi sicurezza a chi viaggia, il ritorno ai lontani da casa, la salute agli ammalati e ai morenti la salvezza eterna. Ed eterno, consolazione degli afflitti, sostegno dei sofferenti, ascolta il grido di coloro che sono nella prova, perché tutti nelle loro necessità sperimentino la gioia di aver trovato il soccorso della tua misericordia.
Per Cristo nostro Signore. Amen. Adesso inizia l'adorazione della Santa Croce, che siamo invitati a rispondere alle mie invocazioni, venite adoriamo, e poi davanti alla croce non si bacia, facciamo un inchino o una genuflessione. Accompagniamo la processione col canto numero 147. Amici,
453. Sei vessillo glorioso di Cristo, sei salvezza del popolo fedele, gron di sangue innocente sul Cristo, e volle martirio crudele. Ti saluto, croce santa, che portasti il Redentor. Gloria e lode, onor ti canta, ogni lingua ed ogni cuore. Ci alziamo in piedi.
Obbedienti alla parola del Salvatore e formati al suo divino insegnamento, osiamo dire: Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano e rimetti a noi i nostri debiti, come anche noi li rimettiamo ai nostri debiti, e non abbandonarci alla tentazione. Liberaci, o Signore, da tutti i mali, concedi la pace ai nostri giorni, e con l'aiuto della tua misericordia vivremo sempre liberi dal peccato e sicuri da ogni turbamento, nell'attesa che si compia la beata speranza e venga il nostro Salvatore Gesù Cristo. Ecco l'agnello di Dio, ecco colui che toglie i peccati del mondo. Beati gli invitati alla cena dell'agnello. Canto alla comunione numero 339, Pane del Cielo. Tu sei rimasto
dalla terra, tu sei rimasto con noi per nutrirci di te, pane di vita, sei insieme col tuo amore tutta l'umanità. Preghiamo. Dio onnipotente ed eterno, che ci hai rinnovati con la gloriosa morte e risurrezione del tuo Cristo, custodisci in noi l'opera della tua misericordia, perché la partecipazione a questo grande mistero ci consacri sempre al tuo servizio. Per Cristo nostro Signore. Amen. Inchinatevi per la benedizione. Senda, o Padre, la tua benedizione su questo popolo che ha celebrato la morte del tuo Figlio nella speranza di risorgere con Lui. Venga il perdono e la consolazione, si accresca la fede, si rafforzi la certezza nella redenzione eterna. Per Cristo nostro Signore.